Amici di Directa Sport, buon pomeriggio dall'impianto sportivo di Monteclaro per assistere alla 17ª giornata del campionato di prima categoria Girone A tra il Calciopirri e la Frassinetti Elmas Villassora. Adesso pinna palla dentro, il tocco per Buba dentro la di rigore. Buba, c'è il tocco, il gol del Calciopirri che la sblocca con Buba Darboe al minuto numero 9. C'è il vantaggio del Calciopirri. Scameroni, il cross, palla per Gelsomino al volo, c'è il pareggio della Frassinetti con il destro di Gelsomino che incrocia bene, non ci può arrivare Bonu. Ancora Manrico Porcedu in profondità dove c'è Porcu che controlla, vuole passare però in mezzo a due giocatori, viene fermato. Adesso Matteo Porcedu al limite, cerca lo spazio per liberare il destro, allarga per Gelsomino, l'autore del gol del pari. Ancora Gelsomino con il destro, incrocia lui Bonu, mentre c'è la traversa colpita dalla Frassinetti e poi c'è il gol della Frassinetti proprio allo scadere, ma è un gol clamoroso. È arrivato l'autogol da parte di Alessio Sannia, di Alessio Verderame, chiedo scusa. Mentre iniziano i primi movimenti sulle panchine, adesso Milia può provare con la sinistra, la conclusione ribattuta ancora da Passerò, affidato al destro di Manrico Porcedu che potrebbe, visto anche il vento, calciare verso la porta, difesa da Passerò. Parte Porcedu, pallone che gira, c'è il pareggio del capitano, come vi avevo detto, potrebbe calciare tranquillamente verso la porta perché è nelle sue corde, perché il piede è quello educato e delicato di un vero numero 10 che ha fatto la storia del calcio isolano e non solo. Vicino c'è anche Manrico Porcedu, parte Piloni con la sinistro, pallone che arriva nella zona di Passerò, poi non riusciamo a capire perché Banchero non ha tirato ma ha fatto l'assist. Corda per la battuta, pallone che gira sul primo palo, il salvataggio sulla linea di porta e finisce qui la sfida tra Calciopirri e la Frassinetti con il risultato di 2-2.